Oh vettori, guidatemi, guidatemi, lo mio nome è Sarduino, lo Cavaliere Nero, ed essa è storia, a un bel oco, alla Tiro, nello anno della signora Emillante e Quattrocento. Vistoria del popolo, dei profumi del Tiro, fuiti allo terrore della Unione Attila, ma raggiungono la voce dello fiume Saro. Trasito, quetrini e paludi, lo è sulle popolo, ad occhio un roccione. La mia scudo è a difesa della roccione, e tra la roccione riviene furtezza, popolare e sentinella. Per masso, masso, chi siate? Noi, uomini e donne, uomini e solo. Da Tiro, da Tiro, da Tiro, da Tiro, giugiano, e miriati, che meraviglia. Portiamo e chiediamo. Asilo! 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 E per lo cambio del nostro asilo, quali meraviglie portate? L'oro rosso, peperone, per la potenza e la prosperità. Ecco un colestro rosso, come proteggo questa roccia? Nessere. Romano, Barbara, peperonibus. Aspada, aspada, aspada. Aspada, peperonibus. Con questa spada, nessuno può davvero invadere il vostro territorio. Descate, peperonibus. Non siate più stranieri. Ora, un unico popolo, Simo. Vieni, e trifocillatime. E per lo contentaggio del vostro banzone, abbiamo spessi fritti. E smarito tutti. Viva, banzone. Viva. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.